Mi son visto una notte in una sala chiusa e l'abbraccio dei corpi che danzavano sollevati e schiantati dalla musica, sotto la luce livida che filtravano i muri di lontano. Mi soffocava il cuore come in fondo a un abisso sotto il buio. Tra bagliore e bagliore giungono spaventose scosse in una tempesta che impazzisce là in alto, sopra il mare. Mi giungevano a tratti pallide e stanche le ombre dei danzatori, vibrazioni di un mare moribondo. E vedevo i colori delle donne abbraccianti, illividirsi anch'essi e tutto rilassarsi di spossattezza o scena e i corpi ripiegarsi strisciando sulla musica. Solo ancora splendeva, su quella febbre stanca, il corpo di colei che fiorisce in un volto tanto giovane e chiaro da fare male all'alto. Ma era solo il ricordo e io la guardavo immobile e la vedevo dolorosamente nella luce del sogno. Ma passava strisciando, senza scatti più, languida, con un respiro lento e mi pareva un genito d'amore. Ma l'uomo a cui si abbandonava nuda forse non la sentiva, un'uppriachezza pallida che le pesava sul volto, sul volto tanto giovane e stupendo da fare male all'anima. Tutti, tutti tacevano di ebrezza, travolti dentro il gorgo di quella luce ligida, posseduti di musica, nelle carezze ritmiche di carne e stanchi, tanto stanchi. Io solo non potevo abbandonarmi, con gli arsi occhi sparrati, mi fissavo smarrito su quel corpo strisciante. Grazie.